Ora ho ridotto la distanza tra le bottiglie Vediamo che fa Jack, se le fa caschiare Dai Jack, vieni Vieni Bravo Ora riduciamo ancora di più Così È quasi impossibile tra un po' Vediamo un po' qui, veramente Vieni Jack, dai Vieni, ammazza che bravo Ancora più sete Però a questo punto facciamo un triangolo Così Aspetta, così E così E così Jack, vieni Bravo Beh, qui è impossibile neva a cascare Vediamo, vieni Jack Vieni, dai Dai, vieni Dai, no Jack Io ne vado Dai, andiamo Vieni Bravo Bravo Grazie a tutti